a tutti, ben ritrovati sul mio canale. Oggi vi presento una striscia LED. Come vedete, qua ce n'è già una accesa. Vi farò vedere la differenza tra le due strisce LED. Quella che vi faccio vedere oggi, questa qua, al suo interno c'è il caricatore, il controller con il sensore infrarossi, il telecomando per la gestione dei colori, la bobina della striscia LED. Ok, allora la differenza tra questo modello. Questo modello sta nel tipo di LED che è montato. In questo modello qua, l'RGB viene fatto mediante tre LED. Come vedete, sono tre LED di cui due spenti e uno acceso. Altra differenza tra le due strisce è che uno c'è il controller che funziona col Bluetooth, quindi mediante un'applicazione si può cambiare il colore, mentre la seconda, che ha il LED singolo in RGB, funziona mediante il telecomando. Adesso andremo a accendere questa qua per vedere la differenza. Come vedete, questa qua tra un LED e un altro lascia un po' di spazio vuoto. Adesso andremo a accendere l'altra. La comodità di avere l'applicazione è che non avete bisogno di essere nel campo, nel raggio del telecomando, raggio d'azione del telecomando. Adesso vediamo. Attenzione anche alla pedinatura di come va collegata, perché se no non si accende. Allora, adesso metto blu. Ma vedete la differenza di nota già dal tipo di LED. Qua vedete che c'è un LED singolo che cambia colore in base, ma è sempre lo stesso LED. Nell'altra invece si hanno tre LED che vanno a simulare i vari colori. Entrambe sono dimmerabili, quindi vanno da un minimo di luminosità fino ad arrivare a un massimo. Sceglierle in base alle vostre esigenze. E diciamo che tra le due, quella da preferire è questa qua con il LED singolo, perché permette una luce più omogenea. La differenza di prezzo tra le due è di pochi euro. Prezzo principalmente più alto nella versione quella con ricevitore Bluetooth, appunto per il discorso del ricevitore con l'applicazione. Però la qualità della luce è sicuramente migliore con questo qua di tipo di LED. Ok, per il momento è tutto. Ci vediamo alla prossima recensione.